Aprire gli occhi, tenere gli occhi chiusi, alzare gli occhi al cielo, occhio ronocchio, quattro occhi, avere gli occhi pesti, non essere visti di buon occhio, stare all'occhio, leggerlo negli occhi, rifarsi gli occhi, occhi negli occhi, a occhio nudo, a perdita d'occhio, sognare a occhi aperti, luce dei miei occhi, lontano dagli occhi, tenere d'occhio, non avere neanche gli occhi per piangere, non credere ai propri occhi. Ah ma io non so crederlo, tutto sto, tutto sta cosa, io ti giocassero gli occhi, neanche gli occhi, mi rifatti la segresa, neanche le cose, immaginavo con i miei occhi, al resto tendo un'ottica così, poi aprire l'ottica, salmare l'arri, ma che se ne f***a, veramente, ti giocassero l'occhio, veramente, si vede, si vede, si vede. E' vedere un sci**o.